Prego! Vediamo! Te la ricordi questa, Cisca? Certo, molto bene! Bene, puoi ballare? Ma perché non vai più via? Mi son rotta delle code Devo andare a Vassen a trovar mia zia Meita no, arrivi verso San Quotan La fila la partì già a Melan Uoh, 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 uoh Pizzi sull'RSI Paro un bulletin da bien La culonna da Tagliang e da Tudesch Fini spiù, che è un solito incidente Sett'ampura un bel che vengda in den Uoh, uoh, uoh Chiamo su qualcuno della pola Parverto il passaggio Anche i zucchi con i bacanze da scuola Ma poi tu mi ha sacchato Uoh, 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 uoh Vado a Gershenen Ma arrivami prima a Cianvershake Uoh, uoh, a Stinghausen A Stinghausen, eh? Se tu raffi la barma è un bullet Scrivolare questa domanda Che bello, sono emozionata Arrivi prima a Cianvershake Esatto Paco l'epifania Affogliamo l'autostrada La vignetta cui tagli anche i pagalini Già qui e Munt Tu bloccai sul calter In strada, adesso vedo ma straniere Uoh, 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 uoh Dai galoppa sugli 80 Fino a quando puoi andare Poi mi assi sannuncia un camion fermo in Pan Adore Ora che arriva il Turing Appendite in Panà fin già a Beijing Vedo il traffico che sta aumentando alla galleria E il rastrette che mi sta aspettando sembra in Algeria Vado in Appenzell, vado in Appenzell D'Ursa e Sabel Oh, buona limite Che tanta che è Gioradar sul cante 091 in Daos Al villaggio di Rete3 in diretta e rigorosa diretta Si arriva prima Shermay Shake che non a Andermatt Bellissima la canzone 300 km di scoda Non devi fare troppi complimenti No, subito lui, è geloso Ringraziamo Igor Gianola in regia che ha riprodotto lui la base Grazie ragazzi Comunque grazie, grazie della canzone Veramente siete stati favolosi